è una festa Dharma, allora, sono pronti? Vada, comincerà Scaldi Dai, dai, portiamoli dentro Dai, Dharma Sto paura? No, sta attenta ai comandi Perché lei deve monitorare la situazione Guarda, cosa è, sanno che sto filmando Vogliono essere filmate anche loro Sì, lasciate, due rompicoglie Fuori Guarda, Zipo, ma sei fu Fuori, stai fuori Lo statale, invece, è lì che controlla No, bingo, è lì che controlla Tutto a posto, Dharma Ce la fai entrare dentro che ce l'ho fatta Mamma mia Ma guarda che coda che c'ha Alla coda l'ho fatta così E' dentro ormai, è dentro E' vedere e controllare se c'è, capisci? Lei salta per vedere se c'è dentro effettivamente Vai a vedere se c'è Vai a vedere se c'è Dai, vai a vedere la chieda Chiedi, chiedi, chiedi Vai a vedere la chieda La chieda Se ti chiudi dentro è finita È andata a bere C'è stancato Mi c'è Mi c'è E sta dicendo Ma li mettete dentro o no Brava, brava, brava E' stata brava Spettacolo Bravissima Ti senti la carota Dormina, vieni qua Sono dentro, ma stai calma Vieni qua Sono dentro Stai calma